La regione siciliana corre ai ripari e stringe la cinghia sui costi degli enti strumentali partecipati e in senso giuridico. Il fragoroso buco di bilancio da quasi 1 miliardo, che continua a infliggere gravi danni alle casse regionali, rischia seriamente di portare al collasso e la recente nuova voragine da quasi 400 milioni, creata dallo stop al mutuo della Cassa Depositi e Prestiti, non ha certo contribuito a migliorare la situazione. Per questo la Ragioneria Generale si è vista costretta ad emanare una circolare indirizzandola a tutti gli enti strumentali, vincolandoli al rispetto delle norme dei decreti di spesa. Il tutto sin dal bilancio di previsione per l'anno in corso. Chi non osserverà i limiti finanziari, si legge nella nota inviata opportunamente anche alla Corte dei Conti, sarà responsabile di danno erariale e amministrativo e la Regione darà parere negativo a documenti contabili difformi alle disposizioni di stesura dei bilanci. Insomma, o si rientra nei ranghi o praticamente si viene cacciati dal riparo di Mamma Regione, che al momento non erogherà un euro in più per nessuno. Ecco allora il varo dei tagli un po' in ogni comparto degli enti. Riduzione del 20% dei compensi a componenti degli organi di amministrazione, controllo e revisione, divieto di erogare forme di salario accessorio e di indennità varie in favore di tutto il personale dirigenziale non superiore a quanto corrisposto al 31 dicembre 2009. E ancora tagli del 20% su relazioni pubbliche, convegni, mostre, pubblicità, rappresentanze e sponsorizzazioni, uguale tagli per l'acquisto di beni e servizi, vietato inoltre il possesso e l'utilizzo di auto blu. Concessa inoltre la nomina di un solo consulente e solo dopo l'avvallo del Dipartimento di Vigilanza. Qualora i bilanci di previsione già approvati non rispettino questi canoni, precisa ancora la circolare, questi dovranno essere immediatamente adeguati, non oltre i termini previsti per l'assestamento tecnico. Insomma, dalla Regione niente più paghette a nessuno, sulla carta si tratti di figli o figliastri.